Benvenuti sul nostro canale. Oggi vi porteremo in un viaggio emozionante attraverso la storia della musica napoletana, esplorando le voci e i suoni che hanno definito questo genere. Rimanete con noi per scoprire i grandi protagonisti della musica napoletana e le loro storie incredibili. Mario Merola è considerato uno dei re della canzone napoletana. Nato nel 1934 a Napoli, ha iniziato la sua carriera negli anni 60, diventando una leggenda con canzoni come O Zappatore e Guapparia. Merola è noto per il suo stile drammatico e la sua capacità di raccontare storie attraverso la musica. Le sue canzoni parlano spesso delle difficoltà della vita, dell'amore e della giustizia sociale, rendendolo una figura iconica non solo a Napoli ma in tutta Italia. Il suo contributo alla musica napoletana è inestimabile e ha lasciato un'eredità che continua a vivere attraverso le sue canzoni. Pino Daniele è un altro gigante della musica napoletana. Nato nel 1955, ha rivoluzionato il genere introducendo elementi di blues, jazz e rock. Con album come Nero a metà e canzoni come Napule, Daniele ha creato un ponte tra la tradizione musicale napoletana e le nuove sonorità, diventando un simbolo della città. Roberto Murolo è uno dei pionieri della canzone classica napoletana. Nato nel 1912, ha dedicato la sua vita a preservare e diffondere la tradizione musicale napoletana. Le sue interpretazioni di brani come Reginella e Itamuriata Nera sono diventate punti di riferimento per gli amanti della musica napoletana. Enrico Caruso è uno dei più grandi tenori di tutti i tempi e una figura fondamentale nella storia della musica napoletana. Nato nel 1873, ha portato la musica napoletana sui palcoscenici internazionali con interpretazioni indimenticabili di canzoni come O Sole Mio e Torna a Sorrento. Massimo Ranieri, nato nel 1951, è un artista poliedrico che ha avuto successo sia come cantante che come attore. Con canzoni come Rose Rosse e Se bruciasse la città, Ranieri ha conquistato il pubblico con la sua voce potente e la sua presenza scenica carismatica. Proseguiamo con Nino D'Angelo, che ha iniziato a cantare negli anni 70. Con il suo stile unico e la sua voce inconfondibile, D'Angelo ha conquistato il cuore del pubblico con brani come Nu Jeans e N a maglietta e Senza giacca e cravatta. Nato a Napoli nel 1957, D'Angelo ha vissuto un'infanzia modesta che ha influenzato profondamente la sua musica. Le sue canzoni spesso parlano della vita di strada e delle difficoltà quotidiane, ma sempre con un messaggio di speranza e resilienza. Oltre alla sua carriera musicale, D'Angelo ha recitato in numerosi film, dimostrando il suo talento poliedrico e la sua capacità di connettersi con il pubblico su più livelli. Franco Miraggio, padre di Rosario Miraggio, è un'altra figura di spicco della musica napoletana. Negli anni '80, le sue canzoni hanno toccato il cuore di molti, rendendolo un punto di riferimento nel genere. Nato e cresciuto a Napoli, Miraggio ha sempre cercato di mantenere viva la tradizione musicale napoletana, pur introducendo elementi moderni nelle sue canzoni. Il suo brano Lacrime di gelo è diventato un classico, grazie alla sua melodia struggente e ai testi emotivi. Franco ha trasmesso la sua passione per la musica a suo figlio Rosario, che continua a portare avanti l'eredità musicale della famiglia. Non possiamo dimenticare Gigi Finizio, che ha iniziato la sua carriera negli anni 70. Finizio ha prodotto numerosi successi, come Amore Amaro e Lo specchio dei pensieri, influenzando molti giovani artisti con il suo talento. Nato nel 1965 a Napoli, Finizio è conosciuto per la sua voce melodiosa e la sua capacità di scrivere testi profondi e riflessivi. Le sue canzoni parlano spesso d'amore e di esperienze personali, creando una connessione intensa con il pubblico. Finizio ha anche collaborato con altri artisti di fama, contribuendo a diffondere la musica napoletana in tutto il mondo. Parliamo di Nino Buonocore, che ha iniziato a cantare negli anni 70 e ha continuato a produrre musica di successo fino agli anni 90. Con canzoni come Scrivimi e Rosanna, Buonocore ha lasciato un segno indelebile nella musica napoletana.
Nato a Napoli nel 1957, Buonocore è noto per il suo stile raffinato e la sua capacità di mescolare elementi di jazz e pop nelle sue canzoni. Scrivimi, in particolare, è diventata una delle sue canzoni più famose, amata per il suo testo poetico e la melodia evocativa. Buonocore ha continuato a evolversi come artista nel corso degli anni, mantenendo sempre viva la tradizione musicale napoletana. Gigi D'Alessio è un altro esponente di spicco della musica napoletana moderna. Nato nel 1967, ha iniziato la sua carriera negli anni 90 e ha raggiunto grande successo con brani come Non dirgli mai e Un nuovo bacio. D'Alessio è noto per il suo stile romantico e per le sue canzoni che parlano d'amore e di esperienze personali. Ha collaborato con molti artisti italiani e internazionali, portando la musica napoletana a un pubblico sempre più vasto. Grazie per aver seguito il nostro viaggio attraverso la musica napoletana e i suoi grandi protagonisti. Non dimenticate di iscrivervi al canale e attivare le notifiche per rimanere sempre aggiornati sui nostri contenuti. Alla prossima!